di Jonathan Safran Foer. E il generale è andato da quello gruppo e ha chiesto: chi è l'ebreo? E questo ha detto: sono tutti dentro la sinagoga, mi deve credere, non sto dicendo il falso. Perché dovrei dire il falso? Potete uccidere tutti per quello che mi importa. Ma per favore mi risparmi, per favore non mi uccida. E il generale gli ha sparato in testa e ha detto: ora mi sto spazientendo. Ed è passato all'uomo che c'era dopo in fila, ed ero io. Chi è l'ebreo? Ha chiesto. E io ho sentito la mano di Eli, la mano di Esther, e lo so che la sua mano mi stava dicendo: prego, prego Eli, ti prego, non voglio morire, ho tanta paura di morire, ho tanta paura di morire. E io ho detto: è lui l'ebreo. Chi è l'ebreo? Ha chiesto in generale. E Esther ha afferrato la mia mano con tanta forza. Era il mio amico, era il mio migliore amico. L'avrei lasciato baciare Anna, l'avrei lasciato anche fare l'amore con lei. Ma io sono io, e mia moglie è mia moglie, e mio figlio è mio figlio. Tu capisci cosa sto dicendo? Ho indicato Esther e ho detto: è lui l'ebreo, quest'uomo è l'ebreo.